e come devo rifiutare a beata io te l'ho detto 50.000 volte ma tu segui le live non capisci non capisci non capisci troppo detto centomila volte come rifiuto analogico non capisci non capisci cosa devo fare io questo dopo se c'è stefano gatto per il rap non capisci non capisci te l'ho detto cento volte non capisci non capisci questo pro rap di non capisci